non c'è riconoscenza per gli ultimi che sono sempre dei vinti agli occhi dei posteri eppure il mondo nuovo che sorge sulle ceneri del vecchio spesso è opera loro Sio Mimì da bambino aveva un sogno, vedere il mare Di sera il piccolo esercito dei ribelli si rifugiava nelle grotte, lì dentro le murge, nelle viscere della terra I libri gli scrive chi vince la guerra, chi uccide e distrugge chi ruba e chi afferra Negli ultimi resta soltanto la gloria a chi tra cent'anni ne canta una storia Sio Mimì da bambino aveva un sogno